gloriosa della Livorno-Pisa. Entusiastici della folla, arriva primo all'Arena di Milano. Superbo vincitore del 22esimo Giro d'Italia. 1927, 15esimo Giro d'Italia. Spaccati tutti, Alfredo Binda arriva solo e trionfante all'ippodromo di Villa Gloria. Fummo rivali però cordialmente, fummo nemici ma sempre realmente. L'antagonismo che ci divideva, come piaceva Gino. Ascoltate l'ovazione, Vittorio Dordi, Vittorio Dordi è campione del mondo. Anche a me, e di 200 metri si impiantò un pochino e io ebbi via libera, non facile perché c'è stata anche una bella gomitata tra me e Martens, però sono passato.
Siamo le ultime battute della corsa. Nevica abbondantemente anche quando sono in vista i corridori. Eccoci alle ultime battute. Nascosti dalla folla, i primi. Battistini vince la tappa. Secondo è Ugo Colombo.
tua vita graffierai. Dammi la mano, fammi sognare, dimmi se ancora avrai al traguardo ad aspettarti qualcuno pure.